Ciao ragazzi, sono Ribarta. Oggi vi faccio vedere come si fa a montare un tubolare per la bici da corsa con il nastro adesivo. La prima cosa da fare è pulire la superficie dove andrà fissato il nastro del tubolare. Se precedentemente era montato del nastro oppure del mastice, bisogna pulire bene la superficie, perché come vedete ci può essere della sporcizia, della colla vecchia, quindi per rimuoverla io utilizzo uno spray dedicato. Questo spray scioglierà facilmente tutta la colla del vecchio nastro del tubolare. Una volta spruzzato su tutta la superficie vado a pulire con un panno e sfrego forte così. Questo spray lo posso usare sia sulle ruote in carbonio sia quelle in alluminio senza problemi. È molto importante pulire la superficie dove va il nastro perché è più facile che si possa staccare, quindi è meglio evitare e pulire bene, perdere un po' di tempo e pulire bene la superficie dove andremo a applicare il nuovo nastro. Ok, una volta pulita la superficie dove andremo a incollare il nuovo adesivo, io ho preso questo della Tufo, che secondo me è uno degli adesivi più performanti che ci sono in commercio. Metterò il link in descrizione dove si possono acquistare a prezzo più basso. Ora iniziamo a montare il nastro dalla parte dove c'è il foro della valvola. Quindi apriamo la nostra scatola. Come vedete il nastro è biadesivo, quindi ha l'adesività sia sopra che sotto. Sopra c'è una pellicola che dobbiamo mantenere adesso in modo da applicare perfettamente il nastro. Ok, trovata la valvola vado a iniziare a mettere il nastro dalla parte appena sotto il foro. Cerchiamo di stare al centro, poi iniziamo a stenderlo cercando di mantenere il centro della ruota. Così, premiamo un po', teniamo ben teso. Questo è un lavoro da fare con calma, senza fretta, mi raccomando, perché l'adesivo è molto potente, quindi rischiamo di rovinare la sua adesività. Ok, siamo arrivati quasi in fondo, vicino alla valvola, e con le forbici andiamo a tagliare vicino alla valvola, così, mantenendo il foro della valvola aperto. Ok, ora come vedete il foro della valvola è libera, non ha adesivi sopra, perché non occorre mettere il nastro sopra il foro. Poi andiamo a togliere un po' di pellicola, così, senza tirarla via, quindi tiriamo fuori circa 10-20 cm dall'inizio, sia da una parte che dall'altra, così. A questo punto metteremo su il tubolare precedentemente gonfiato in modo da facilitare il montaggio. Una volta sgonfio vado a inserire il tubolare sopra il cerchio, partendo dalla valvola, così. Ora come vedete la protezione dell'adesivo è fuori, sia a destra che a sinistra. Ora non ci resta altro che montare il tubolare sul cerchio. Ok, con un po' di pazienza abbiamo montato. Ora dobbiamo gonfiarla leggermente in modo da posizionare il tubolare al centro del cerchio. Monto la prolungavalvola se occorre, in questo caso occorre. Gonfiamo a circa 2-3 atmosfere, che è sufficiente per allineare il copertone. Ora centriamo il tubolare nel centro del cerchio in modo da prepararci a togliere la protezione dell'adesivo. Per orientarvi meglio seguite la riga bianca che c'è all'interno del tubolare in modo da essere più precisi con la centratura del tubolare sul cerchio. Ok, prima di togliere il nastro verifichiamo girando la ruota se è precisa, che sia perfettamente allineata nel centro del cerchio. Mi sembra perfetta, quindi non ci sono ondulazioni. Ora possiamo togliere il nastro che protegge la colla dal tubolare. E voilà.
Ora non ci resta altro che gonfiarla alla pressione desiderata. Vi consiglio non meno di 8 atmosfere per il tubolare. Controlliamo che sia tutto ok. Perfetto, la ruota gira, il tubolare gira perfettamente senza salti, quindi direi che l'operazione è venuta perfetta. E voilà, tubolare montato con il nastro adesivo. Bene, spero di esservi stato d'aiuto anche in questo video. Mi raccomando, iscrivetevi su Instagram, Facebook e chiaramente seguitemi sul mio canale Bici Fai da Te. Ciao a tutti!